Ora culla la barca all'addio. Un tempo abbiamo sopportato di sognare in un luogo dove i bambini giocano i loro giochi da bambino, dove i bambini sperano che la conoscenza sopravviva se i gnari seguono il gioco senza vincere. I loro padri muoiono tornati alla libertà di bambini saggi che giocano. Al sapere i loro padri muoiono, né la morte li libererà dal crescere attraverso la conoscenza, dal sapere quando il gioco diventa stupido, una supplica pericolosa per un tempo senza più potere. Rapidi bambini ci baciano, noi cresciamo nel sogno.